Bene, a bordo piscina, uno che può fare? Può fare di tutto! Prendere il sole? No! Fare il bagno? No! Tagliare il prosciutto? Sì! Andiamo! Certo che da solo non lo posso tagliare il prosciutto, mi servirebbe un aiutante. Ce l'ho, ce l'ho! Eccolo! Sei carico? Eh? Sei pronto? Come no? Sei carico pronto o sei carico pronto? So tutto, so tutto, basta che me levi e sto a fare. No, vabbè, guarda tu sei bellino. E beh, ma il polafone mi pesa. Meglio un po' così, dai, dai. Oh, e la sto fermo, se no me ne vuoi. Mettilo così. Annaggia, che risponto! No, no. Montaiamo o no? Ma tu ti senti pronto per tagliarlo? Ma perché? Che ti ho capito la cosa per tagliarlo. Fa una faccia a carica. Ma che è il gaso a carico. Fa la carica. Ah, lo vuoi mangiare? Ah, lo vuoi mangiare? Vai. Ma che cazzo fai? Vai, io la di qui. No, no, no! La di qui? La di qui? Oh, ma adesso vuol dire che faccio io. Dovrò la tagliare. Ma come? La leva la codica. Ma c'è anche il pelo. E beh, il pelo ci sta bene. E perché? E perché sì, c'è da essere. Fermi te! Ma che buche! Tagliarlo da di qua e veni qua. Ma da di sopra, da sotto o da metto da sotto? Non ha già il crocistrato. Ma insomma, me ne hai questo coltello? No, fa da solo. Allora tagliarlo da di qui e veni qua. Com'è così? C'è cucita i cojontani. Ah, che seppia! Fermi te! Ma perché? Ma che tagli attraverso? Così? Beh, ma no! No! Non c'è mamma! Non c'è questo coltello? C'è? Ma senti che bonte è un cazzo! Fermi te! Scemo! Tu sei un scemo! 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 Quante volte sono scemo? Beh, sempre! Più dice è meglio! E adesso fermo! Come ho andato il coltello? Vedi tutti! Sono Filiberto e del prosciutto sono esperto! Si toglia! Si toglia da mezzo! Si toglia da mezzo! Scemo tutti al coltello! A me l'arma del delitto! Buona suona per me! Fermi te! O violino zigano! Ma che cazzo! Ma che cazzo! Ma che cazzo! Mi pare in campo lavorato! Ma che è? Ma come che è? Che è? Si può che ci tagliate? Ma io sono esperto! Sono esperto dei violini! Quanto stronzo viene a tagliare! Questi sono tradivali! Fermi te! Fermi te! Ne dà poi le scalette! Guardate lì! Mannaggia la mia! Ma adesso si! Adesso si! Adesso si! Adesso si! Va bene! Senti che profutto! Adesso proviamo a tagliarlo! No! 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 Però i coccodrilli ci devono seguire! Si! Su Youtube! Seguiteci su Youtube! Seguiteci! Vai! Seguiteci! Della stufa! Della stufa! Della stufa! Della stufa!